Questa settimana siamo alle prese con questo atelier che è dedicato alla creazione per lo spazio pubblico. Lo chiamiamo atelier perché non è un workshop, non c'è una volontà di apprendimento di metodologie e formule che valgano per tutti, ma è uno spazio di lavoro orizzontale in cui 14 persone, 9 persone selezionate tramite open call e 3 artisti invitati come mentor e una curatrice che ci aiuta nella drammaturgia del progetto, si interrogano sul concetto di spazio pubblico, le grammatiche di creazione specifiche che nascono per creazioni che affrontano e si situano in spazi pubblici e non per creazioni che vengono trasportate nello spazio pubblico dove nascono invece per spazi tradizionali o comunque al chiuso. Hello, I'm Kim Bigas and I live between Barcelona and Copenhagen, and I'm one of the artists who has been invited to the Atelier on Public Spaces here at La Lavanderia Vapore. The experience with the group, it's been very nice. We are spending time talking and practicing things in the park, and it's very fruitful because people have come with different needs or questions that we share, so there is this common space to reflect together. I think we can find a lot of intimacy in the public space. This kind of feeling of privatizing public space, so that it's like I go to the public space, for example, in a park, it's full of intimacy. Like there is like couples, there is like people doing their exercises, which is something quite intimate as well because you're working out your body. So the question to me, I would put it like, when does the public domain meets in the public space? Yeah, because intimacy is most of the time there because it's something you hold as an individual. It's something that you can find. Io sono Sara Leghissa e sto facendo insieme a Flavia, Michela, Valentina e Claudio e altre persone che rivediamo tra poco alla Lavanderia Vapore, una settimana di atelier. E in realtà stiamo un po', noi stiamo nello specifico abitando o attraversando gli spazi del centro commerciale di Collegno e ci stiamo un po' confrontando con le dinamiche di ipercontrollo e comunque di consumo legate a questo genere di spazi, e quindi a come alcuni corpi che non hanno un obiettivo appunto legato al consumo o alla sottomissione alla sicurezza possono abitare, attraversare, stare in questi spazi portando un altro tipo di presenza, anche solo osservatrice e di permanenza altra. Stiamo sperimentando delle pratiche, abbiamo avuto anche modo di incontrare gli altri spazi in cui stanno avvenendo gli atelier, che sono Villaggio Dora e il Parco della Certosa, insieme al gruppo tutta la giornata di ieri, e quindi anche abbiamo avuto modo di aprire domande, confrontarci rispetto a che cosa significa stare in questa tipologia di spazi o invece in spazi pubblici dove appunto la dimensione umana e di attraversamento è diversa. Abbiamo poi cercato di farci altre domande su come continuare questa indagine, questa ricerca anche di come i nostri corpi possono abitare o attraversare questi spazi, nonostante la conflittualità che crea la nostra presenza non ordinaria, diciamo, all'interno di questi spazi. I corpi che sono più where the boundaries are actually broken, where actually you can see what's My name is Jessica Huber. I'm an artist from Switzerland. I originally come from dance and choreography, and I would say in the meantime I do different kinds of performing arts. The research we're doing with the group this week is at the Villaggio Dora. It's like a commune, social commune place, a whole area with social living blocks and parks and community centres. So in that sense, maybe being in a space where people actually live and in an environment where people actually are at home is interesting for me. We've spent a lot of time today just listening and then just looking and then just sensing all the different movements that are going on.
And it's a bit like here, so it's like you've got the cars, you've got the trees, you've got the people, you've got the animals. So there's a lot of movement, and right now, for example, it's very difficult to ask or to answer questions because you go back into the analytical brain, and we were just like following lines, borders, animals to go from one place to the other. And at the same time we had the chance to, by doing that, so I was following this line across there, which brought me to the church, and then to the backyard of the church, to the football field, and I was lying there and the priest came along and asked me what I was doing there, and then we started to talk. So it's a way of also engaging with people, but finding other ways of doing than just going somewhere and doing an interview. So to play with that around and to really work with the whole group. So you are interviewing me now, but actually we're doing all of this together, and everyone proposes different ways of approaching every day and sensing and encountering with the senses. And for me, that's, I think, the most precious within this week. La motivazione che ci ha spinto a sperimentarci in questo spazio è una convergenza essenzialmente di un'osservazione di come le estetiche degli artisti stessero cambiando in risposta a delle istanze che arrivano anche dalla società civile, sempre più forti alla luce di quello che è successo in pandemia, quando lo spazio pubblico sembrava l'unica opportunità di lavoro e di visibilità. Ma oltre alla questione strumentale che si è aperta in quel momento, sono nate una serie di interrogativi che ancora di più scavano in quello che intendiamo per spazio pubblico, al di là di un reticolato strutturale di spazi, ma quali infrastrutture di condivisione, comunalità e risignificazione all'interno di relazioni civiche, sociali e collettive questi spazi portano, e quali domande da investigare e da risolvere temporaneamente attraverso le pratiche artistiche.